Sterminatevi, Lord Sakai. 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 C'è qualcuno qui? Lady Masako! Sono Jin Sakai! È terribile. Un'aghinata. Lo usano le donne del clan Adachi. Hanno difeso la loro famiglia. Svuotata, ma nessun segno di violenza. Sono entrati con la forza. Segni di uno scontro. Uccidetevi. Dov'è, Lady Masako? Dov'è Lady Masako? Dov'è Lady Masako? Dov'è Lady Masako? Oh, questi chi erano? Oh, questi chi erano? Cercavano di fuggire facendo passare i bambini dalla finestra. Chi ha sopravvissuto sarà fuggito a cavallo. Controlliamo le stalle. Non c'è niente qui. Stalle vuote. Hanno preso i cavalli. È secco. Impronte di cavallo. Qualcuno è fuggito. Delle tracce. Urme. Hanno inseguito il cavallo. Gli arcieri hanno attaccato. Un fuggitivo abile ha confuso la loro mira. Un cavallo morto. Un cavallo morto. Apparteneva al clan Nadaci. Morto da giorni. Lady Masako, sono io Jin Sakai Ma nessun samurai si è salvato a Komoda E mio marito Lord Adachi è morto con onore Difendendo il paese Il paese Perché sei qui? Il Khan Mongolo ha catturato Lord Shimura Con l'aiuto del tuo clan Salveremo mio zio E vendicheremo i caduti Il clan Adachi È finito È stato massacrato dalla nostra gente Traditori Perché uccidere chi si è giurato di difendere? Ho intenzione di scoprirlo Verrò con te No, non occorre che tu ti carichi anche del mio fardello La famiglia di un samurai non è un fardello So cosa significa essere l'ultimo superstite di un clan Non sarò responsabile della tua morte Non lo sarai Andiamo Andiamo C'erano nemici alla tenuta Aspettavano di finire ciò che avevano iniziato I sicari giunsero la notte in cui mio marito e i miei figli partirono per affrontare il mondo Mia sorella fuggì con i bambini Io rimasi con le mie nuore a combattere gli assalitori Erano in vantaggio numerico Io fui l'unica superstite A me successe lo stesso a Comoda Per me Era solo l'inizio Li ho seppelliti qui Con il resto della mia famiglia Tentai di salvarli Ma i sicari riuscirono a raggiungerli E a ucciderli tutti Mia sorella I miei nipoti Persino la piccola Natsu Che era appena nata Io potei soltanto seppellirla con la madre Non sarebbe mai dovuto accadere Mia sorella dovrebbe riposare accanto a suo marito Al nord Ma almeno insieme alla sua famiglia Vieni Andiamo al Tempio Dorato Ehi! Hai affrontato tutto questo da sola? Non sono sola I sicari sono ancora vivi Pagheranno per le loro azioni La libertà di quegli assassini È un'onta per me Tu non hai alcuna colpa Tuttavia È mio dovere punirli Entra pure senza di me Cerca un monaco di nome Sogen E digli della tragedia del clan Adachi Cos'ha in mente la di Masako? Accontenta una vedova Una volta parlato con Sogen Vai dall'armaiola Sta riparando qualcosa Che vorrei dare a te Va bene Grazie Ti aspetterò dall'altro lato del Tempio Aspetterò dall'altro lato del Tempio Grazie a tutti. Grazie a tutti.